Jin Kazama, la tua forza non basta per sconfiggere quel demone Ascoltami, devi seguire le parole di Zafina E' importante che tu torni all'origine Jin, omaeには omaeだけがなせることがある Kimiはもう一人じゃない 我々にも花を持たせてくれた Mari Ilha, ilha. Ilha. C'est un peu de la planche L'aimagine l'anima C'est un peu de la planche Jin, le venez Non, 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 non C'est un peu de la planche Ilha, ilha, non Musica Ora, inizierò il rituale per esorcizzare il demone Rilascio del sigillo Cioè, 귀찮지만, goduro, chuchie Oh, no, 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 no Noni Mora Mora Ja I No Yeah Ah Ma No Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.